Annuncio straordinario. Chiara Ferragni, dopo lo scandalo Pandoro, dona 200.000 euro ai centri antiviolenza. Che originalità! Ma c'è un fatto ancora più degno di nota. Tony F, escluso dal concerto di Capodanno di Roma, fa il suo controconcerto e annuncia che anche lui donerà parte dell'incasso ai centri antiviolenza. Non possiamo sapere dove sia il confine tra l'iniziativa spontanea e i sapienti suggerimenti ruffiani dei rispettivi manager. Resta il fatto che sembra di assistere a una gigantesca operazione di captatio benevolenzie, del tipo: guardate quanto siamo buoni, versiamo la tangente a quanto di più femministicamente corretto possa esistere. La beneficenza è sempre buona cosa, ma a nessuno viene in mente di donare a Telethon, Emergency, Medici Senza Frontiere, Amnesty International, Lega del Filo d'Oro, Save the Children, Telefono Azzurro o alle altre 1000 grandi e piccole strutture che si occupano di ricerca sul cancro, malattie rare, violazione dei diritti umani, assistenza ai minori, agli anziani, ai disabili. Sarebbero tutte buone azioni, ma sembra che l'azione più buona di tutte sia finanziare i centri antiviolenza, o meglio, ostentare di averlo fatto. Non è chiaro quale sia il reale impatto sulla cittadinanza dei soldi dati alla rete dei centri antiviolenza, sicuramente però garantisce un ottimo impatto sull'immagine di chi lo fa. La pioggia di soldi pubblici che alimenta i centri antiviolenza non è mai abbastanza. Ad ogni stanziamento istituzionale risponde la litania: qualcosa è stato fatto ma è ancora poco, bisogna fare di più. Dall'ONU al Parlamento dell'Unione Europea, dal PNRR alle leggi di bilancio, dalla Presidenza del Consiglio al Ministero per le Pari Opportunità e poi giù fino a tutti gli assessorati delle regioni e di ogni più piccolo comune italiano, gli stanziamenti pubblici per i centri antiviolenza riversano fiumi di denaro senza che vi sia una trasparente rendicontazione dei soldi ricevuti e nemmeno si sa quali siano le loro reali attività perché, così dicono, divulgare dati violerebbe la privacy delle vittime. Così, alla fine, non è chiaro quanti fondi vadano alle vittime di violenza e quanti con l'antiviolenza di professione portano uno stipendio a casa. Ma non ci sono solo i fondi pubblici. I privati, infatti, da sempre assecondano la sete di denaro dell'industria dell'antiviolenza. Basta ricordare la fondazione Una Nessuna 100.000, finanziata con i concerti di Fiorella Mannoia & Company, o la fondazione Giulia Cecchettin, finanziata col libro Cara Giulia. La nuova frontiera del flusso di soldi da privati è in realtà una perfetta lavatrice d'immagine. Proprio Tony F ne è un esempio. Prima invitato al concerto di Capodanno e poi cacciato in malo modo dal sindaco Gualtieri, politico tanto indipendente da ammettere candidamente di essere stato convinto all'epurazione dalle donne dei centri antiviolenza. Tony F ha potuto contare sulla solidarietà di tanti colleghi, soprattutto donne. Decide quindi di fare un controconcerto a prezzi popolari, ma poi che fa? Annuncia urbi e torbi che donerà parte del ricavato ai centri antiviolenza, cioè proprio a coloro che hanno costretto il sindaco a cacciarlo. Il metamessaggio è palese: visto quanto sono buono e docile, lecco la mano del padrone anche dopo essere stato bastonato. La prossima volta non boicottatemi, per favore rivolgete il vostro odio censorio verso altri. Siamo curiosi ora di sapere quale sarà la risposta dei centri antiviolenza. Accetteranno golosamente i soldi di Tony F o saranno tanto coerenti da rifiutare sdegnosamente i soldi sporchi del maschilista patriarcale e violento che il giorno prima hanno demonizzato e censurato? Conoscendo l'insaziabile voracità dei centri antiviolenza, è facile prevedere come andrà.